chi sono io chi sono io mi dico spesso che esco dalla mia cella calmo e lieto e saldo come il padrone del suo castello chi sono io mi dico spesso che parlo alle mie guardie libero e amichevole e chiaro come fossi a comandare chi sono io mi dicono anche che sopporto i giorni della sventura impavido e sorridente fiero come chi è avezzo alla vittoria io in realtà sono ciò che gli altri dicono di me o sono solo ciò che so io di me stesso inquieto nostalgico malato come un uccello in gabbia bramoso di un respiro vivo come mi strozzassero la gola affamato di colori di fiori di cinguettì assetato di parole buone di presenza umana tremante di collera davanti all'arbitrio e alla più meschina umiliazione roso per l'attesa di grandi cose impotente preoccupato per l'amico ad infinita distanza stanco e vuoto per pregare per pensare per creare esausto e pronto a prendere congedo da tutto chi sono io questo quello oggi uno domani un altro sono tutte e due insieme davanti agli uomini un simulatore davanti a me stesso uno spregievole querulo rottame o ciò che in me c'è ancora rassomiglia all'esercito sconfitto che si ritrara in disordine di fronte a una battaglia già vinta chi sono io domandare solitario che mi ride chiunque io sia tu mi conosci tuo sono io odio